stato ricoverato il giorno 24, il giorno 25 mi sono stato in operazione. Sono sceso giù alle 8:30 e sono risalito alle 10:10. Dopo, verso le 16:30, è venuto il dottore che mi ha operato, il dottor Mazziotta, e mi ha fatto scendere dal letto e ho camminato senza stampelle per ben 2 volte il corridoio sovrastante dove sono stato ricoverato. Ha avuto difficoltà a farlo? No, completamente. Operazione, devo dire, eccellente, ovviamente in complimenti al chirurgo, e mi sono sentito bene dal primo giorno e continuo adesso nella fase successiva a non avere bisogno più quasi di niente delle stampelle. Come stava prima dell'intervento? Stavo male, camminavo su un fianco e zoppicavo e avevo sempre dolori, anche quando stavo a casa e anche in letto. I feel you touch me in the pouring rain, and the moment that you wander far from me, I wanna feel you in my arms again. And you come to me on a summer breeze, keep me warm in your love, then you softly leave, and it's me you need to show. How deep is your love? Prima dell'intervento aveva delle paure particolari, anche ad approcciare l'intervento, aveva paura? Sì, perché la mia paura era che rimanevo invalidante nella vita e che possibilmente dopo l'operazione non riuscivo più a camminare bene per un problema anche che poteva divenire una gamba più lunga e una più corta. E perciò mi creavo il problema dell'operazione come ragionamento. Però il dottore Mazziotti mi ha assicurato che l'intervento non portava nessun problema, giusto? E automaticamente mi sono fidato della persona e ho continuato sulla sua, diciamo così, collaborazione che mi ha dato parecchia fiducia e sono andato avanti. E devo dire che oggi è ben riposta. No? Qual è stata la tua motivazione ad affrontare questo intervento pubblico? C'era una motivazione forte? C'era qualcosa che ti induceva Sì, a la reagire? mia motivazione forte a fare questo intervento è di avere una vita al 100%. Anche con l'età mia e dei miei 56 anni ho una vita abbastanza attiva. Faccio sci, faccio nuoto, faccio bici, corro a piedi, perciò mi interessava avere una vita costantemente al 100%. Quindi avevi delle aspettative alte da questo intervento? Ho delle aspettative alte con questo intervento per condurre una vita, diciamo così, al 100% e non più come ero prima, quasi da invalido, perché zoppicavo, non camminavo bene, avevo sempre dolore nella schiena, eccetera, eccetera. Che adesso, dopo l'operazione in 5 giorni, dolore nella schiena non ne ho più, dormo bene a letto, nonostante l'operazione ancora sia corta. Mi giro anche su un fianco che non si dovrebbe girare a distanza di 5 giorni, ci dormo pure, ci dormo pure. Clap along if you feel like a room without
Allora, oggi siamo in quinta giornata e io la dimetto, può andare tranquillamente a casa. Com'è stato il suo percorso, la sua degenza in questi giorni qui con noi? La mia esperienza personale, posso dire che in 5 giorni mi alzo da solo, cammino senza stampelle, nessun problema, sto con una gamba, faccio quello che voglio, operato da 5 giorni, quasi quasi saltello? Dico quasi quasi saltello, non saltello perché sono 5 giorni. Però dico, la mia esperienza personale è positiva al 100%. I migliori auguri al dottore Mazzoni.